Allora appartiene a te e non a me, chiaro? Mostra l'anello, Frodo. Io accetto di portare l'anello, ma non conosco la strada. Credo che questo incarico spetti proprio a te, Frodo. Voglio solo che tu sappia che mi dispiace. Ti dispiace? No, no, il dispiacere non basta! Mi hai abbandonata sull'altare! Ero su una nave diretta a Zanzibar e ho cominciato a sudare freddo. Sei un ranocchio! È normale che tu sudi freddo! Mamma era venuta apposta dalla Francia, indossava il suo vestito bianco di pizzo, era piena di speranza e la torta era piena di crema al limone! Farmi paura, ma non farmi ridere! Ecco, visto, mi hai fatto ridere. Palle di pelo, palate! Eppure, continui a avere calci lo stesso. È una cosa incredibile. Pepe, piacere, papà, io c'ho volante. Se sapessi, indicami nana, scodio di Robin. Vorrei unirmi alla sua banda di allegri feloni. Molto lungi, fra porcello, non anderai, perché io sono colui che tu cercando vai. Io sono Robin Hood. Oh, finisci, papà, non sentimente. Se non sai dove si trovi, dimmelo subito. Ma te lo giuro, fratello, sono io, Robin Hood. Oh, lo vedo, è chiaro. Ascoltami bene, gatto. Se t'azzardi ancora a disturbare mio cugino, sai cosa ti faccio. Mi hai capito? E ora fuori. Adesso va meglio. Roba da non credere. Mi hanno messo dentro perché stavo sul marciapiede. Coraggio, Eddie. Alza tu! Ci ho fatto solo un paio di chilometri. Levati, guido io. Ma volevo guidare io. No, guido io. Sono io il taxi. E levati dai piedi, spilungone. Allora, che mi dite del tempo? Qui non piove mai. Oh, ma guardatevi voi due piccoli semi d'amore che germogliano nella savana. I vostri genitori saranno entusiasti. Oltretutto poi voi siete promessi. Siamo che cosa? Promessi, impegnati, fidanzati. Un giorno voi due vi sposerete. Che cosa? Io non posso sposarla, è mia amica. Sì, sarebbe troppo strano. Beh, mi spiace dovevi deludere, piccoli, ma voi due piccioncini non avete altra scelta. È una tradizione vecchia di generazioni. Altri due accessi per avere l'allenamento dal codice. Cercavate il rotolino, eh? Non vi dispiace se ci provo anch'io? Cavoli. Oh mamma, spero che non mi fermino per strada. Ok, calma, autocontrollo. Coraggio morte, puoi farcela. E dimmi perché lo vuoi? Fai anche tu collezione di prismi di cristallo? Non sono affari che ti riguardano. Ho saputo che ti sei gravemente ustionato, ma non vedo cicatrici sulla tua pelle. Ora ti sistemo io. Tu sei un tipo nottambulo, vero? Anche l'ultima volta che ci siamo incontrati era notte. La prossima ci incontreremo alla luce del giorno, ti invito a pranzo. Bisogna metterla, mes amis. Un povero lupo non piacerà mai a nessuno. Ma moi, il lupo di lupi si continuerà a essere gentile, comprensivo e... Oh, adorabile.